Oggi puntatina rapida rapida su una funzione di servizio che però è essenziale per migliorare la produttività in Logic Pro. La possibilità di tornare indietro sui propri passi ma anche di ripercorrerli con Undo e Redo. Per cominciare farò una serie di azioni in questo project Verginello, così poi possiamo andare a provare Undo e Redo. Quindi per annullare l'ultima operazione fatta, ovvero l'eliminazione della regione MIDI, vado nel menu Edit e seleziono Undo. È da notare che c'è anche il nome dell'ultima operazione fatta accanto all'Undo. Per ripristinarla dallo stesso menu uso Redo. Redo Delete. Comandi che conosciamo molto bene in ambiente Mac OS, come le corrispondenti scorciatoie di tastiera Command Z e Command Shift Z, spesso amichevolmente dette da chi usa i Mac già da un bel po' di anni, mela Z e mela Shift Z. Ma Logic dispone di un sistema più articolato di gestione dei passi fatti, attraverso una finestra con la cronologia di tutte le azioni, elencate temporalmente, che possono essere annullate. La Undo History, che si apre sempre dal menu Edit. In questa finestra notiamo subito che sono elencate tutte le operazioni che ho fatto fino ad ora ed è selezionata l'ultima, che poi è la prima operazione che sarà annullata dal classico Undo. Cliccando su una qualsiasi voce della stessa lista, vengono annullate tutte le operazioni successive. E allo stesso modo ripristinate, sempre cliccando su questa lista. Ma il numero di step di questa lista comunque non è infinito. Andiamo nelle preference di Logic. Editing, e qui troviamo infatti il number of undo steps, cioè il numero di operazioni annullabili, che però possiamo modificare per configurarlo in base alle nostre esigenze. E per finire vediamo il comando per ripulire completamente la lista di undo, andando dal menu Edit e selezionando Delete Undo History. Ma attenzione, una volta cancellata la Undo History non è più possibile tornare indietro sui passi eliminati. Infatti ci viene chiesta conferma, andiamo a riaprire la lista ed è tutta completamente ripulita. Dai, è forte!